La locanda della tormenta presenta Il Corvo di Edgar Allan Poe. Buon ascolto. Una volta a mezzanotte, mentre stanco e affaticato meditavo sopra un raro, strano codice obliato e la testa grave e assorta non reggevami più su, fui destato all'improvviso da un rumore alla mia porta. «Un viatore, un pellegrino bussa», dissi, «alla mia porta! Solo questo e nulla più!» Oh, ricordo, era il dicembre e il riflesso sonnolento dei tizzoni in agonia ricamava il pavimento. Triste avevo invan l'aurora chiesto e invano una virtù ai miei libri per scordare la perduta mia Lenora, la raggiante, santa vergine che in ciel chiamano Lenora. E qui nome or non ha più. E il severo, vago, morbido ondeggiare dei velluti mi riempiva, penetrava di terrori sconosciuti. Tanto, infine, che a far corta quell'angoscia, m'alzai su mormorando. «È un pellegrino che ha battuto alla mia porta, un viatore, un pellegrino che ha battuto alla mia porta! Questo è nulla, nulla più!» Calmo, allor, cacciate al fine queste immagini confuse, mossi un passo e... «Signor!» dissi, «o signora, mille scuse! Ma vi giuro, tanto assorta m'era l'anima, e quassù tanto piano, tanto lieve, voi bussate alla mia porta, che io non sono ancor ben certo d'esser desto!» Aprì la porta, un gran buio e nulla più. Impietrito in quella tenebra, dubitoso, tutto un'ora stetti, fosco, immerso in sogni che mortal non sognò ancora. Ma la notte non diè un segno, il silenzio pur non fu rotto, e solo, solo un nome su di gemere. Lenora. Io lo dissi, e da sua volta rimandò l'eco. Lenora. Solo questo e nulla più. E rientrai. Ma come pallido, triste, in cor fino alla morte esitavo, un nuovo strepito mi riscosse, e or fu sì forte che davver pensai, davvero, qualche arcano avvien quaggiù, qualche arcan che m'inconvien penetrar, qualche mistero. Lasciam l'anima calmarsi, poi scrutiam questo mistero. Sarà il vento e nulla più. Qui dischiusi i vetri, e torvo, con gran strepito di penne, grave, altero, irruppe un corvo dell'età la più solenne. Ehi non fece inchin di sorta, non fe cenno alcun, ma giù, come un lordo d'una lady, si diresse alla mia porta, ad un busto di Minerva proprio sopra alla mia porta. Scese, stette, e nulla più. Quell'auge Eldebano, allora così tronfio e pettoruto, tentò fino ad un sorriso il mio spirito abbattuto. «E, se ben spiumato e torvo, dissi, un vile non sei tu certo, o vecchio spettral corvo della tenebra di Pluto, quale nome a te gli araldi danno a corte di re Pluto?» Disse il corvo allora. «Mai più!» Mi stupì che quell'infausto disgraziato augello avesse la parola, e benché quelle fosser sillabe sconnesse, trasalì, che in niuna sorta di paese fin qui fu dato ad uomo di contemplare un augel sovra una porta, un augello d'una bestia aggrappata ad una porta con un nome tal. Mai più. Ma severo e grave il corvo più non disse, e stette come se gli avesse messo tutta quanta l'anima in quel nome. Sovra il busto, appollaiato non parlò, non mosse più finché triste ebbi ripreso. «Altri amici m'han lasciato, il mattin non sarà giunto che egli pur m'avrà lasciato!» Disse allor «Mai più, mai più!» Scosso al motto corsi bene, s'era posto il mio pensiere. «Certo!» dissi, «queste sillabe sono tutto il tuo sapere, e chi a tale ritornello l'addestrò? Forse quaggiù sarà stato sì infelice che ogni canto suo più bello come un requiem non aveva ogni canto suo più bello a finir che in un mai più. Ma un pensier folle ancora voltami a un sorriso al labbro torvo. Scivolai su un seggiolone fino in faccia al busto e al corvo. E qui, steso nel velluto, prese intento a studiar su come mai volesse dir quel ferale augel di Pluto,
quel feral, sinistro, magro, triste, in fausto augel di Pluto col suo lugubre, mai più. Così assorto in fantasie stetti a lungo, e sempre intento all'augello i di cui sguardi mi riempivan di spavento, non osai più aprire labbro, sprofondato sempre giù fra i cuscini accarezzati dal chiaror di un candelabro, fra i cuscini rossi, ov'ella, al chiaror di un candelabro, non verrà a posar mai più. Allor parvemi che a un tratto si svolgesse in aria denso e arcan, come dal turibulo d'un angelo un incenso. «Oh, infelice!» dissi, «è l'ora!» E infine ecco la virtù e il nepente che imploravi per scordar la tua Lenora. Bevi, bevi il filtro e scorda, scorda al fin questa Lenora, mormorò l'augel. Mai più. Oh profeta, urlai, profeta, spettro, augel, profeta ogni ora. O l'Averno t'abbia inviato, o una raffica di bora t'abbia, naufrago sbalzato, a cercar asil quaggiù in quest'antro di sventure. Di al meschin che t'implora se qui c'è un incenso, un balsamo divino. Egli t'implora, mormorò l'augel. Mai più. Oh profeta, urlai, profeta, spettro, augel, profeta ogni ora. Per il ciel sovrano i teso, per l'iddio che noi s'adora, di a quest'anima se ancora nel lontan Eden lassù potrà unirsi a un'ombra cara che chiamavasi Lenora, a una vergine che gli angeli ora chiaman Lenora, mormorò l'augel. Mai più. Questo detto sia l'estremo, spettro o augello, urlai sperduto, ti precipita nel nembo, torna ai baratri di Pluto, non lasciar piuma di sorta qui a svelar chi fosti tu, lascia pure il mio dolore, lascia il busto e la mia porta, strappa il becco dal mio cuore, t'alza al fin da quella porta, disse il corvo. Mai, mai più. E la bestia ogni or proterva, tetra ogni ora, è sempre assorta sulla pallida Minerva, proprio sopra alla mia porta. Il suo sguardo sembra il guardo di un dimon che sogni, e giù sui tappeti il suo riflesso tesse un circolo magliardo. E il mio spirito, stretto all'ombra di quel circolo magliardo, non potrà sorgere mai più.